Guarda questo dove mi è spaventato, ecco qua c'è ancora un altro, no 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 Ciao a tutti gamers e bentornati sul canale di GD Next Gen, ragazzi siamo qui, tornati su GTA, siamo in un deathmatch Che si chiama 8 mila dollari, 8 mila R, no scusate, 8 milioni di dollari, 8 milioni di RP Non è stato ancora valutato, e ragazzi questa prima volta che io lo faccio, questo è il deathmatch, quindi lo faccio insieme a voi Questa è la mia squadra, guardate che elementi, tutti quelli dietro con la maschera, guardate quello con il cappellino, la Sanpei Quindi vediamo cosa dobbiamo fare ragazzi, perché io non lo so Quindi qua si parte subito con fucile Via subito ragazzi Ecco qua subito, prima tira ragazzi, dobbiamo uccidarci Ecco qua, tutto bastato, muori Nooo Mi ha impallinato ragazzi Ovviamente io purtroppo non ho un livello molto alto Ecco qua fuori uno Fuori un altro Guarda questo dove mi è spaventato Con qua, con un altro No, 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 no Grazie qua nel secolo tiro un cazzo di nessuno La porta alla puttana Ecco qua, finalmente una kill E va affantillo Moltissimi ragazzi hanno abbandonato, sono rimasti per ieri che con i più forti Vedete qua, se non c'è il livello alto, non c'è neanche sfida quanto questi qui E io sono un impavigo e chi mi sti cazzo Dai spara, ma porfa puttana, si che si livello basso ma ci mette tre agli per fare una cazzo di kill E ragazzi guarda che con un colpo Dio li uccide Ecco qua, almeno ho fatto anche una kill da affantillo E muori va affantillo Ragazzi qualcuno ha preso la macchina addirittura Se più mi nascondo qua dietro, lo confido Uccidilo Un po' qua No, e poi mi ha ucciso Ecco tu muori, in frattempo E poi ragazzi l'ha detto, a me c'ha squadra, ma siamo tutti, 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 tutti Un po' qua, mi arriva a confido E poi mi uccide quell'altro Che casino ragazzi Tu, ecco qua, poi un altro No, san premio, no, non è san premio, mi ucciso Ecco qua, va affantillo, muori Capito, mi hanno massacrato Sì, eccolo qua, ucciso, va affantillo Ma muore anche tu Eh, va affantillo, fuori due Muori anche tu, fuori tre E fuori quattro, ragazzi, attenzione Quattro però, figlio, consecutive Nooo, chi cazzo va fa... Fanculo, sto cazzo di Sanpei Maledetto bastardo Questo qua, muori, va affantillo Ogni tanto, ragazzi, scampo anche una piglia Sto a 17 Muori, va affantillo Nooo Questo qua muore E' un uccidolo Ma è perché ragazzi, non hanno una visione che i posti Non è qualcuno che non si può nascondersi Cioè, guardate qui Non ho fatto anche in tempo di entrare, dietro c'era già uno Questo qua, muore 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 Questo mi ha massacrato un po' affantillo Perché si sta pucisa anche tu Ecco qua ragazzi, grande figlio questa Grande figlio anche questa Colpe alla testa Attenzione ragazzi, piano piano Anche il mio passaggio pesce Quindi davanti io Ecco qua, poi un altro Ragazzi, ho cambiato arma Ho messo il fucile a pompa E' quel fucile Ci mette di meno a killare Ecco qua, poi un altro ancora Attenzione, nooo Stavo andando me dall'indietro Ma mi hanno ucciso Ecco qua ragazzi, guardate qua Che potenze il fucile E' che lento ragazzi Porca miseria E' lentissimo il fucile Ma c'ha una potenza Ecco qua Dobbiamo scappare un altro kill qui Anche ma venti secondi Niente ragazzi, nulla da fare Sono arrivato Nono Obiettivo completato Uccide un nemico Entra i primi 30 secondi Però ragazzi C'è un po' di esperienza Nulla di che Comunque ragazzi Non sono arrivato Ultimo Almeno questo C'è chi ha fatto peggio di me Ok ragazzi Allora Se questo match vi è piaciuto Io vi do lasciare un like Commentare Condividete Fatemi sapere anche se avete giocato Questo match Come vi sembra E se vi è piaciuto Quante video avete fatto Come sempre ragazzi Se ne avete fatto Iscrivetevi al canale Cos'è anche i nostri amici Qui sotto Trovate i miei social Facebook Twitter Instagram Snapchat Telegram Ragazzi Ci vediamo al prossimo video E da un giorno Nel 8 a 3 Tutto Ciao gamers